Tu devi venire. Eh sì. Vieni, vieni. Vieni, Fede, di qua da mamma. Vieni, non... Vieni giù. Copri la cassetta, la zalea no? Copri la cassetta nella borsa. Guarda, faccio così. Sì, stai così. Sto così. Ma Mario? Così, tata. Dai, venite. E che comincia a piovere. No, di là, nono, da Fede. Vieni, Mili, di là. Fede. Di più forte, sono sempre lì. Fede. E tu? Aspetta. Ci stiamo. Oh, miseria. La parte, la piccata, non so di capo. La mette la prendi in piedi. Vieni, la c'è la mia. No, la c'è la mia. Dai.